E' convinto ormai che il mondo non ci avrebbe mai cambiato Ci sentivamo pronti ma non lo siamo mai stati Ma qua la verità che si scrive schiavitù ma si legge libertà Hip Hop TV in onda su Sky, canale 720 e in free streaming su tutti i device su livestream.com slash hip hop tv slash live